LALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALALAL ehi io? sì, tu li abbiamo seminati? li abbiamo seminati? aspetta li avete seminati? ma adesso è proprio sicura? già, che ne sai che li abbiamo seminati? andavano di là? ma se andavano di là chi andava di là? quelli che abbiamo seminati ma quelli che avete seminato andavano di là strano, molto strano guardate, ve lo assicuro tutti i fiori i fiori i fiori? i fiori, sì ma noi stavamo seminando i cuori dalle mie parti si sono sempre seminati i fiori sì, prima ma che colpa ne abbiamo noi? se da quanto c'è la nuova regina? siamo contenti a seminare i cuori da come ne parlate tutti questa regina dei cuori sembra essere davvero cattiva cattiva, dici? problematica, direi strana e senti chi parla? e senti chi ascolta? io e tu chi sei? Alice Alice come è cresciuta? se fosse bella sì, molto ma come è bella, vogliono la bellissima, vogliono voglia che ciai? voglia che ciai? ma no come è cresciuta? è tantissimo sembra quasi una cicocchia e ci sono segna e metti alta che sembra una giraffa una giraffa una giraffa non sono una giraffa è la nostra bambina sono solo Alice ma allora se è solo Alice forse dobbiamo dirle quella cosa sì che cosa? non mi ricordo e anche io mi spiace ciao come è cresciuta ahhh e adesso dì come si fa ci hanno beccati proprio come baccalà scappiamo via ma non si può a dire il vero in una bella e vi accennando non mi dispiace è vero Alice se ci scappeggiamo un po' ma tutto il tempo di sgranchirci intanto il braccio destro col sinistro le sopracciglia l'unica del medio anche il tiro di passere il catarso metto fuori tripe e te te fai dai ho forré grandes non si dà forte e così attacchiva saltare in un medico e stai stai franta destra sai cambiarti volvi un controllo metto le pavole e questo è meglio non mi sa che frega tanto me ti testo vuoi sembrare che io mi f yes che fai che fai mi racchia si fa mi racchia che fai mi racchia non mi riuspera non mai e Nel comando abbiamo ricordato il regno, non è troppo, giusto si farà. E abbiamo il pugno, finalmente questa volta tre vinciano, non si scherza, non si solitano. Siamo le solite, scusate non si può, però non qui, ora non più, ma non dovevi stare attento proprio. Da quella parte fatta e presto, sembri andavano di là, maledizione non ci sforgeranno con permesso. Grazie mille, prego che vila, ma per così poco, non c'è paura, e prima di me a casa, il piccolo mio paura, è la mia fermata. Dopo i miei ricordi, ci vediamo in giro e chi lo sa. Grazie mille. Penso che mi fanno un po' pena queste guardie. Non capirai, prenderanno un giusto vitello. Pende una taglia sopra la vostra testa. Sotto vorrei dire. Sì, però la prima cosa da fare facendo conoscenza è... Prima si fa piacere! Cere! Cere! Stringi la mano piacere! E poi presentazione! Questa è l'educazione! I gemelli! Pinco Panko! E Panko Panko! Morti! Nelle piole caccevi! Gemelli? Ma siete così diversi! Beh sì, ma che male c'è da essere diversi! Tenetelo qua quei fiori! Oh, lasciaristare quei fiori! Anche se grandi e grossi, sembrate quei bambini! Lo siamo! E allora come mai due tipi come voi non fanno altro che fuggire? Spiegatemi perché! Beh sì eh! Devi sapere che una volta noi eravamo i giurlai della regina bianca ed eravamo la festa! Eravamo sempre la festa! Ma da quando sul trono si è messa quella rossa? E non puoi ridere più! Facciamo piano che i fissati sono imamorati! Anaglio, anaglio sempre tu! Se sei da con lo nostro! Quanti senti sempre ci facciamo che tu accetti! E te la fare la faremo! Faccia sempre solo cosa che prendi la tua faccia! La regina è vero! E non faccio non recuperare sempre la cosa che dà l'arte! La regina è vero! I gemelli Pinco Panco e Panco Pinco e siamo qui per servirla.